Scatman's World. Bene ragazzi, tutti nel commento veneziano, siamo all'American Airlines Center di Dallas. Stiamo registrando subito dopo la partita, quindi ancora questo livello di difficoltà, ma Golden State è una squadra fortissima. E mo vediamo come andiamo adesso. L'importante comunque è vincere. Studiamo le statistiche e poi decidiamo che fare del livello. E si parte ragazzi, 17-13 il record di Dallas. Dai fioi. American Airlines Center. Parson subito. Errore. Carry. Attenzione, subito Golden State mette i primi 2 punti del match. Questo sarà un match molto molto complicato all'American Airlines Center. Dirk Nowitzki. Tipico pick and come con Nowitzki. Godo. Relax, come relax. Relax, attenzione, bruttino questo. Eccolo là. Vedi, già cambia tutto comunque. Il Cume cerca di sgattaiolare, bellissimo. Il Cume prova e i primi 2 punti serviti. Boom boom Cume, boom boom Cume. Carry. Carry. Attenzione, bello. Sarà un po' duro questo match, Phoenix è una delle ultime della Lega, quindi è chiaro che ha fatto un gran punteggio. Harris. Occhio. E arriva subito il rimbalzo come indiano. Arriva anche il fallo, peccato. Ragazzi, sto Cume c'è. Oh, brutto questo libro, brutto però, brutto libro. Vai. Boom boom. Cazzo, voglio vincere un altro, ho bisogno di fare un piccolo filotto perché voglio andare ai playoff e tranquillo anche, cioè no con l'ultimo posto, che sennò vuol dire beccare la prima della conference e uscire sicuramente al primo turno. Però vorrei vincere il giocatore della settimana, porca troia, cioè. So che me lo sto abbastanza meritando, sinceramente. Ah, come no, sti errori però. È già diverso sto match, si vede già. Carry. Ah, per poco il Cume ci regalava il sogno. Il Cume per poco ci regalava il sogno. Attenzione Thompson. Fallo di Harris. Doc Rivers, faccia intelligente di Doc. Primo libro della carità. Errore, godo. Golden State Warriors. Buono. Dai fioi. Ah, brutto. E invece viene da casa sua. Cosa ha fatto? Cosa ha fatto da 3? Mamma mia, che si è inventato, ragazzi. No, fioi, non ha senso tutto questo. Non ha veramente un senso logico. Troppo bello. Mamma mia, che canestro. Ci riprova il Cume. E 2 conda tripla consecutiva. Mamma mia che Cume. Mamma mia che Cume. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, rise of the question. Rise of the question. Rise of the question. Americano. E ha detto mamma mia, per poco arrivava il gioco da 3 punti.
grande. Buon libero per il talento. Buon libero per il talentissimo. Buon libero per il talentissimo. 68 ragazzi, 68. E guardate cosa combina l'asso. Curry. Ok ragazzi, ho fatto 11 punti sui 13 della squadra, non per dire, non per dire. Chandler, Tyson, Mike Tyson, Chandler, Mike Tyson, Chandler. Mamma mia, questo cume da All-Star Game comunque. Brutto. Dai ragazzi, dai. Qua ho provato una cosa veramente impossibile, vabbè. Palla persa, brutta anche. No, sbaglio rimbalzo, porca puttana. Bravo Kume, ancora 13 punti sui 15 della squadra. Tanto vediamo le statistiche dell'ultima partita contro Phoenix. E arriva anche la stoppata, che non l'ha fatta nell'altra partita e torna puntualmente in questa. È il prodigio. Niente, si segna solo veneziano ragazzi. Only Kume. Only Kume. No, fallo del veneziano che non l'ho ben capito. Non l'ho ben capito questo fallo, porca. Buono. Ah, Dio mio. Che cume ragazzi, che cume. Sarà forse la sostituzione per veneziano? Chi lo sa, chi lo sa. Vale veneziano, fai uno star, cazzo, una stella. Un bronzo di Riace, cazzo. Hellis. Ricordati Hellis. Rises the quick shoot. I mean. No, prendila. Sono infrazione. Infrazione di pacco. Bravi. Continuiamo così. Non ho mai visto una ragazza così. Con una faccia la porca così. Avanti, esci dal locale con me che ti riempio con fiocco così. Boom. Bella. È arrivato la parità. Vai, Ellis. No, brutti. Questo, mamma mia, meno male. Manco Mao. Per me l'allenatore mi mette tutta la partita, cazzo. Altra palla persa. Stiamo giocando un po' male adesso, però eccola, è finita la jam session. È finita la jam session, purtroppo. Ancora. Sta. Buono questo. Mamma mia, non ne stiamo buttando dentro più uno, Non ne buttiamo dentro più uno, Fioi sveglia. No, cosa ho sbagliato io. Bello. Visto ragazzi. Ogni partita è la storia, se è solo da 13 punti. Però questo è veramente da sottolineare. Dai, levami, fammi riposare un po'. Vai raga, quarto, più 2 Golden State, parità bellissima, però vedi, già abbiamo visto che il livello è giusto, 17 punti, 3 rimbalzi, 4 assist, siamo tornati alla normalità. I 31 dal campo, veramente, sono calato tantissimo dopo il primo quarto.
Ed è così che è normale, che è una squadra forte e prendono meno rimbalzi. Primo perché sbagliano meno tiri, secondo perché sono fighi. Però 5 falli, devo stare molto molto attento. No. Brutto. È più importante vincere in casa con Golden State, cazzo. Però vedo che loro hanno sempre quel qualcosina in più. Va bene, adesso tutti insieme tentiamo di vincerla. Mettila. Bravo. Dai. Oggi proprio ci sono partite che rimbalzi e ti vengono facilmente grande ed invece delle partite... Come fa? No! Ma non è che toccato! Ma che cazzo dici? No, vergognoso. Vergognoso. Ma se non è che toccato, era infrazione di campo, era. Ma dai, no, adesso vado anche a perdere magari. E la vado anche a perdere 82-89, che schifo. Ma non ho neanche toccato. Ma vergognatevi, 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 porchi. Ma dai, ma va te, cosa fate a buttare questa partita bellissima, cazzo, mi dà il fallo così, perché ti ho sbagliato. Guardiamoci il spogliatoio dopo la cazzo di partita. Bravi, bravi, vai. Just wanted to say I really like the way you've been playing on the offensive end. Great game tonight. Hey, thanks, coach. I really feel like I've been able to step up my game a lot lately. I know how hard you've been working. Keep it up. Just don't forget the other side of the ball, okay? Oh, don't worry, coach. I won't forget. I got you. Grazie, Doc. Adesso parlaci un po' di puttane, però, Doc. Dai, Doc, le puttane. Dai, Doc. Insomma, così. Non ho parole per descrivere lo schifo. Noi siamo 17-14. Andiamo a fatica ai playoff con questa media. Raga, un saluto dal commendone veneziano. Alla prossima. Ciao! Veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.